Non è il tuo amore che domando, si trova adesso il luogo conveniente, stanne pur certo, lettere gelose non scriverò alla tua fidanzata, però accetta dei saggi consigli, dalle da leggere i miei versi, dalle da custodire i miei ritratti, sono così cortesi i fidanzati, e conta più per queste scioccherelle assaporare a fondo una vittoria che luminose parole d'amicizia e il ricordo dei primi dolci giorni. Ma allorché con la diletta amica avrai vissuto spiccioli di gioia e all'anima già sazia all'improvviso tutto parrà un peso, non accostarti alla mia notte trionfale, non ti conosco, e in cosa potrei esserti di aiuto, dalla felicità io non guarisco.